Ci sono 3 città del nord-est alla guida delle rispettive classifiche per dimensione stilate in ecosistema urbano. L'annuale fotografia che lega ambiente con il Sole 24 Ore scatta ai capoluoghi italiani. Sono Venezia, Trento e Belluno, ma invece che di prime della classe stavolta tocca parlare di appena sufficienti. La classifica infatti è impietosa. La 20ª edizione di Ecosistema, con oltre 100.000 dati raccolti in tutto il paese tra le amministrazioni locali, vede dunque Venezia piazzata in cima a tutti tra le città più grandi, con oltre 200.000 abitanti. Migliora il livello di PM10, cala la produzione pro capite di rifiuti, c'è il più basso tasso di auto immatricolate e una buona porzione di suolo pubblico destinato alle bici, e il futuro è ambizioso. Una nuova industria che sostituisca quella che ormai non c'è più o quella che è in fase di ulteriore decadenza, con attività produttive compatibili ed ecosostenibili, che è l'orizzonte più importante che abbiamo davanti. Nella stessa categoria Padova è terza, ma comunque segna il passo. C'è qualche miglioramento in alcuni parametri significativi grazie all'aumento della raccolta differenziata e all'incremento degli impianti solari e fotovoltaici, ma la città rimane attanagliata dai soliti problemi. Molto traffico, conseguente inquinamento, un'espansione edilizia abbastanza incontrollata e quindi in poche parole resta sempre ferma al livello degli anni scorsi. Sempre tra le grandi città Verona è quarta, Trieste è sesta, mentre poco più a est Trento e Bolzano svettano nella categoria città medie, fascia in cui Vicenza occupa il 25° posto, Treviso giù al 33°. Tra le città piccole Belluno incassa il miglior risultato, che in generale è il più alto a livello nazionale. Migliora la qualità dell'aria, scende la produzione di rifiuti. Quarta è Pordenone, 32° Rovigo, fanalino di coda del Veneto e tra le più basse a livello nazionale. Insomma, in Veneto si respira, ma c'è ancora tanto da pedalare.